La comunità di Alcara Lifusi, cittadina in provincia di Messina, oggi in festa in onore al santo patrono Nicolò Politi. Questa mattina Santa Messa in Chiesa Madre, Maria Santissima Assunta e processione per le vie della città del Fercolo con il simulacro e le reliquie del santo protettore della città, trainato dai fedeli con le tradizionali funi colorate. Ad essere presente è anche una delegazione di cittadini adraniti che venerano lo stesso santo patrono. A nome dell'amministrazione comunale a partecipare alla celebrazione eucaristica e al corteo religioso è stato l'assessore Ferdinando Lo Giudice. La delegazione adranita ha ricambiato così la visita resa dagli alcaresi all'inizio del mese di agosto durante le festività patronali che sono state celebrate ad Adrano in onore proprio al santo eremita adranita. Che lo ricordiamo si recò in eremitaggio dapprima nella grotta di Aspicullu in territorio di Adrano dove questa mattina è stata celebrata una santa messa e successivamente nell'eremo di Alcara-Lifusi in provincia di Messina come detto dove morì all'età di 50 anni il 17 agosto 1167. Ad Alcara si conserva il corpo del santo mentre il teschio è custodito e venerato ad Adrano. Ricordiamo anche l'evento storico che si è vissuto nel 2017 quando le due comunità, quella di Adrano e quella di Alcara-Lifusi si sono riunite facendo riunire anche l'intero corpo del santo nelle rispettive città in occasione del novecentesimo anno della nascita di San Nicolò Politi.